Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Il Dio della speranza, che ci riempie di ogni gioia e pace nella fede, per la potenza dello Spirito Santo, sia con tutti voi. Piedi a terra e cuore nel cielo. Così ci ha detto Frate Leone poco fa nella scenetta che ci ha introdotto a questa giornata, a questa festa diocesana dei Chierichetti. A me il compito di dare il benvenuto a nome degli educatori del seminario, dei seminaristi, a tutti voi chierichetti, chierichette della nostra diocesi, ai vostri accompagnatori numerosi, che oggi siete venuti qui e ora siamo qui tutti insieme nella Chiesa Cattedrale per celebrare l'Eucarestia, il cuore di questa giornata, dove avere appunto i piedi per terra e il cuore verso il cielo. Ci siamo impegnati, ci abbiamo messo la firma per essere così, per vivere così le nostre liturgie. Grazie a Monsignor Graziano, il parroco della cattedrale, che ci ospita ogni anno nella Chiesa Cattedrale, a quanti ci animano, ci accompagnano nel canto e nel servizio, e grazie anche alla presenza di Monsignor Gianluigi, il nostro vicario generale, che rende presente in mezzo a noi il vescovo Riccardo, che oggi non poteva essere presente, mi ha appena mandato un messaggio, saluta tutti, vi dà già l'appuntamento al prossimo anno e vi dà un abbraccio grande a tutti. Ecco, grazie Don Gianluigi per la tua presenza, per presiedere questa Eucaristia e farci sentire in comunione con la nostra Chiesa e con il nostro Vescovo. Grazie Don Paolo per le parole che mi ha rivolto, grazie a voi, e sono tanto contento di essere qui, di vedervi con i vostri parroci, con gli altri preti che vi accompagnano, con quelli che non ci possono essere per magari altri impegni nelle parrocchie, nelle unità pastorali. Grazie al Signore che ci dona la possibilità di vivere con Lui questa Eucaristia. E voi mi insegnate che la cosa più importante prima della messa qual è? Raccogliere il cuore davanti a Dio e prepararci ad accogliere la Sua presenza. Lui è vivo in mezzo a noi e noi con gioia lo chiediamo, lo accogliamo e apriamo il cuore a ciò che Lui vuole dirci e darci. E invochiamo la sua misericordia, chiedendo che Lui rinnovi in noi, attraverso il segno dell'acqua benedetta, la grazia e il dono del battesimo. Sorelle e fratelli carissimi, invochiamo la benedizione di Dio nostro Padre, perché questo rito di aspersione ravvivi in noi la grazia del battesimo, per mezzo del quale siamo stati immersi nella morte redentrice del Signore, per risorgere con Lui alla vita nuova. Ripetiamo insieme: Gloria a te, o Signore. Padre, gloria a te, che dall'agnello immolato sulla croce fai scaturire le sorgenti dell'acqua viva. Cristo, gloria a te, che rinnovi la giovinezza della Chiesa nel lavacro dell'acqua con la parola della vita. Spirito Santo, gloria a te, che dalle acque del battesimo ci fai riemergere come primizia della nuova umanità.
Dio Onnipotente ci purifichi dai peccati e per questa celebrazione dell'Eucaristia ci renda degni di partecipare alla mensa del suo regno nei secoli dei secoli. Amen. Gloria a Dio, gloria nell'alto dei cieli, pace in terra agli uomini amati dal Signore. Gloria. Glorifichiamo te, ti rendiamo grazie per la tua immensa gloria. Signore Dio, gloria. Gloria. Dio Onnipotente, gloria. Gloria a Dio, gloria nell'alto dei cieli, pace in terra agli uomini amati dal Signore. Gloria. Abbi pietà di noi. Gloria a Dio, gloria nell'alto dei cieli, pace in terra agli uomini amati dal Signore. Gloria. Preghiamo. Dio Onnipotente ed Eterno, che hai suscitato nella Chiesa il Vescovo Sant'Atanasio, insegni assertore della divinità del tuo Figlio, fa che per il suo insegnamento e la sua intercessione cresciamo sempre più nella tua conoscenza e nel tuo amore. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dagli Atti degli Apostoli. Il sabato seguente, quasi tutta la città di Antiochia si radunò per ascoltare la parola del Signore. Quando videro quella moltitudine, i giudei furono ricolmi di gelosia e con parole ingiuriose contrastavano le affermazioni di Paolo. Allora Paolo e Barnaba con franchezza dichiararono: era necessario che fosse proclamata prima di tutto a voi la parola di Dio. Ma poiché respingete e non vi giudicate degni della vita eterna, ecco, noi ci rivolgiamo ai pagani. Così infatti ci ha ordinato il Signore: io ti ho posto per essere luce delle genti, perché tu porti la salvezza sino all'estremità della terra. Nell'udire ciò, i pagani
si rallegravano e glorificavano la parola del Signore. E tutti quelli che erano destinati alla vita eterna credettero. La parola del Signore si diffondeva per tutta la regione, ma i giudei sobillarono le pie donne della nobiltà e i notabili della città e suscitarono una persecuzione contro Paolo e Barnaba e li cacciarono dal loro territorio. Allora essi, scossa contro di loro la polvere dei piedi, andarono a Iconio. I discepoli erano pieni di gioia e di Spirito Santo. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Cantate al Signore un canto nuovo, perché ha compiuto meraviglie. Gli ha dato vittoria alla sua destra e il suo braccio santo. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Il Signore ha fatto conoscere la sua salvezza. Agli occhi delle genti ha rivelato la sua giustizia. Egli si è ricordato del suo amore, della sua fedeltà alla casa di Israele. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Acclami il Signore tutta la terra, gridate, esultate, cantate inni. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Se rimanete nella mia parola, siete davvero miei discepoli, dice il Signore, e conoscerete la verità. Preparato tu possa annunciare degnamente il suo Vangelo nel nome del Padre. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: Se avete conosciuto me, conoscerete anche il Padre mio.
fin da ora lo conoscete e lo avete veduto. Gli disse Filippo: Signore, mostraci il Padre e ci basta. Gli rispose Gesù: Da tanto tempo sono con voi e tu non mi hai conosciuto, Filippo? Chi ha visto me ha visto il Padre. Come puoi tu dire: mostraci il Padre? Non credi che io sono nel Padre e il Padre è in me? Le parole che io vi dico non le dico da me stesso, ma il Padre che rimane in me compie le sue opere. Credete a me, io sono nel Padre e il Padre è in me. Se non altro, credetelo per le opere stesse. In verità io vi dico, chi crede in me, anch'egli compirà le opere che io compio e ne compirà di più grandi di queste, perché io vado al Padre. E qualunque cosa chiederete nel mio nome, la farò, perché il Padre sia glorificato nel Figlio. Se mi chiederete qualche cosa nel mio nome, io la farò. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Oggi, cari chierichetti e chierichette, con i vostri accompagnatori, che vedo volentieri perché è un bel segno di cura che loro hanno verso di voi, ricordiamo Sant'Atanasio. Avete mai sentito questo nome? Boh, che nome strano! Atanasio. Non importa, è vissuto come vescovo tantissimi secoli fa. E al suo tempo qualcuno diceva: Dio è su nei cieli e noi siamo giù sulla terra. Possiamo anche parlarci ogni tanto, ma ognuno sta a casa sua. Dio sta in cielo e noi stiamo sulla terra. E buonanotte a tutti. Invece lui, che era un tipo un po' combattivo, ha detto: no, non è possibile pensare così. Dio dal cielo è venuto in mezzo a noi e dopo che è venuto, ha vissuto, è morto, è risorto, è tornato su nel cielo, ma in qualche modo in cielo ha portato anche noi. Allora, qual è la festa grande, solenne, dove voi siete tutti pronti e preparati a fare bene il servizio, che dice che Dio è venuto in mezzo a noi? Così diamo qualche punto in più a chi risponde. Forse. Tocca a te. Natale, bravissimo. Questa è più difficile. C'è un'altra festa grande che noi vivremo fra un po', che dice che Dio è risalito in cielo e ci ha portati su con Lui. Quante mani alzate? Forte. E non Pentecoste un po' prima? L'ascensione, bravissimo. L'ascensione. Oh, qua stiamo facendo un concorso. L'ascensione. E quindi il cielo e la terra comunicano, si conoscono. Avete notato come nel Vangelo Gesù dice: voi conoscete Dio, Dio conosce voi. In qualche modo vuol dire anche Dio vi ama, voi amate Dio. Ecco, possiamo farlo perché la terra si è aperta al cielo e il cielo prima si è aperto sulla terra. E noi per questo possiamo camminare con i piedi per terra e gli occhi rivolti al cielo. Attenzione che adesso andiamo su una cosa importantissima per voi. Da quanti anni è che fate i chierichetti e le chierichette? Vediamo, chi lo fa da più di 5 anni, alzi la mano. Qua abbiamo gli esperti. Chi lo fa da 3-4 anni? Benissimo.
Chi lo fa appena iniziato? Alzi la mano. Eccoli qua, i più giovani, bravissimi. Allora, attenzione qua a me adesso. Quando voi andate in chiesa per servire la liturgia, la messa, che cosa andate a fare? Andiamo a fare servizio, bravissima. Allora, noi tutti, chierichetti e chierichette, i sacerdoti, la gente, tutti andiamo in chiesa tante volte magari, ma qual è il giorno più importante? La domenica. Devo sentirlo bene perché siete tutti insieme, oh, bene, così mi piace, la domenica, giorno del Signore. Allora, e voi quando fate servizio, che cos'è che fate materialmente? Portate il calice e le particole, il vino e il pane che servono per l'Eucaristia. Poi cos'è che fate? La tovaglietta, biondino in fondo, là. Non sento, sono un po' sordo. Bene, poi i candelabri, il turibolo, basta, insomma le cose più importanti ci sono. Poi bisogna fare silenzio. Ecco, allora, attenti qua a me che questa è una cosa importantissima. Quando noi viviamo la liturgia, facciamo delle cose, ascoltiamo delle parole, diciamo delle parole che poi ogni tanto sono anche un po' noiose, noi non è che le capiamo proprio tutte, neanche io sapete, le capisco tutte. Ma la cosa più importante è pensare che dentro queste parole, dentro queste preghiere, dentro queste azioni, noi incontriamo chi? Chi è che incontriamo? Chi? Il Signore Gesù, bravissimi. Incontriamo Gesù. Nella liturgia noi incontriamo Gesù e Gesù incontra noi. Proviamo a dirlo tutti insieme. Nella liturgia noi incontriamo Gesù. Forza? Nella liturgia. Ancora una volta che è proprio bello. Queste cose qui sono importanti. È la cosa più importante. Lui ce lo ha promesso. Dove sono 2 o 3? E qui oggi siamo quasi 300, più di 300. Quindi lui si è preso basso. 2 o 3 ha detto, bastano 2 o 3. E sono riuniti nel mio nome, cioè vengono ad incontrarmi, io sono in mezzo a loro. Io sono lì con loro. Lui oggi, guardatemi tutti negli occhi. Tutti. Lui, che è risorto, è vivo, è presente in mezzo a noi sempre, ma in modo particolare quando noi viviamo la messa della domenica, la liturgia. Adesso è come quando un ragazzo fa un regalo a una ragazza. Mettiamo che gli regali un fiore. Quando questo ragazzo dona alla ragazza il fiore, dà alla ragazza un oggetto, ma qual è la cosa più importante? Il suo cuore, i suoi sentimenti, il suo amore. Così è nella liturgia. Allora, adesso mi pare che qualcuno qui è pronto per portare in mezzo qua un po' di incenso. Perché voi nella liturgia usate l'incenso nelle vostre parrocchie? Non sento. Poco o tanto? Non si capisce, vabbè, non importa, poco o tanto, l'importante è usarlo bene. Allora, adesso facciamo una cosa importante, interessante.
piccola piccola, perché l'incenso ci insegna, sapete? Allora, adesso buttiamo un po' di incenso. Come ti chiami tu? Filippo, di dove sei? Di Conegliano. Adesso buttiamo un po' di incenso. Voi lo usate nelle vostre parrocchie. L'importante è che sia buono e profumato. Allora, ditemi un po', cosa fa l'incenso? Profuma, bravissimo. Come ti chiami? Filippo, un altro Filippo qua abbiamo. Filippo nel Vangelo, Filippo là, Filippo qua. L'incenso profuma. È il profumo dell'amore di chi? Di Gesù, bravissimo. Tu sei Alberto. Il profumo dell'amore di Gesù. Capite? Poi cosa fa l'incenso ancora? Mamma mia, qua abbiamo alta teologia. Bravissimo. Tu ti chiami? Adesso prova a dirlo bene. Daniel. Porta le nostre preghiere al cielo. Porta le nostre preghiere al cielo, lo sapevate? Mamma mia, che bello. Lui sale e è il segno che la liturgia porta le nostre preghiere al cielo dopo che Dio ci ha parlato. Nella liturgia l'incenso ci ricorda che portiamo le nostre preghiere al cielo. Ma l'incenso va soltanto su o viene anche di qua che non vedo bene? Provate a dirmi. Viene anche di qua? Bravissimi. Allora, dopo lo vedremo anche, l'incenso a un certo punto si usa per incensare chi? Tutta la gente, tutto il popolo, anche chi a messa non viene. Perché facciamo questa cosa? Tu sei? Esther. L'incenso ci benedice. Mamma mia, l'incenso ci benedice, l'incenso ci avvolge per dire che siamo il popolo di Dio, i figli di Dio, gli amici di Gesù. Lui ci ama e noi possiamo amarci gli uni gli altri. Questo fa la liturgia, questo fa la parola di Dio, questo fa la comunione, l'Eucaristia. Adesso dobbiamo anche andare avanti con la predica, ma se aspettassimo 10 minuti, cosa succede lì dentro secondo voi? Si spegne. Tu chi sei? Sempre Alberto, bravissimo Alberto. Qua vediamo se ti arriva qualche punto, ma non tocca a me darlo, vediamo gli organizzatori. Bravissimo, si consuma, perché l'incenso brucia. L'incenso ci ricorda, cari amici chirichetti e chirichette, che la nostra vita non è fatta per noi, ma è fatta per essere donata a chi? Ah, domanda importante. A chi? A Gesù, primo, e poi a Dio, vabbè, sono della stessa famiglia, non fanno mai baruffa loro, quindi va bene. Agli altri, bravissimo. Tu sei Pietro, un nome importante. La nostra vita è fatta per essere donata a Dio e agli altri. Allora diventa una vita bella, profumata. E concludo leggendovi una cosa bella che ha scritto una chierichetta che penso sia anche qui presente, ma non importa chi è. E questa chierichetta, scrivendo una riflessione, ha detto: stare vicina al Signore, servirlo, è il mio posto fisso, dove so di essere a casa. Bellissimo. Quando vado a messa sono a casa, la casa che Dio mi dona nel suo amore. E poi scrive: ecco perché dopo 9 anni sono ancora qui, perché ho capito che aiutare non è soltanto fare la brava,
ma guardare in faccia la vita vera con la sua fatica e capire che la fortuna che ho, attenti, ha senso solo se diventa qualcosa per gli altri. Questa cherichetta ci ha detto la cosa che avete detto voi. La nostra vita è fatta per essere donata a Dio e agli altri, e così costruiamo la Chiesa. Allora adesso un momento di silenzio, chiudete gli occhi, in cui ciascuno presenta nel silenzio a Gesù una preghiera. Signore, aiutami a servirti, aiutami a fare della mia vita un dono agli altri. Grazie per la gioia di essere chierichetto e chierichetta, la gioia di servirti. Ci alziamo in piedi e rivolgiamo al Signore le preghiere che vengono dal nostro cuore. Ne abbiamo tante, ne diremo soltanto alcune. Le altre le mettiamo nel pane e nel vino che voi porterete all'altare. Insieme diciamo: ascoltaci, o Signore. Per la Chiesa, perché, facendo continuamente salire a Dio il profumo della preghiera e della lode, continui ad annunciare la gioia del Vangelo. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per il Papa Leone e per il Vescovo Riccardo, perché nel vivere il loro ministero con dedizione e coraggio aiutino tutti i cristiani a riconoscere in Gesù la sorgente della vita. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per la pace, perché fiorisca il desiderio del bene comune nei governanti, nei popoli e nei cuori di ogni uomo. Nascerà così la gioia dello scoprirsi tutti fratelli. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per tutti i chierichetti e ministranti, perché, sostenuti dall'amicizia con il Signore Gesù e dall'esempio dei santi, fa che svolgano il loro servizio con amore e cura, per seguire la vocazione che tu vuoi per la loro vita. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per le vocazioni di speciale consacrazione, perché coloro che sono chiamati ad offrire la loro vita per il servizio al Signore e alla Chiesa abbiano la forza di accogliere la sua chiamata. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. O Padre buono, che ci riveli il tuo volto nel Signore risorto e nello splendore dei tuoi santi, accogli queste nostre preghiere, quelle che portiamo nel cuore, quelle che salgono a te dal mondo intero, mentre invoca la pace, perché diveniamo sempre più simili al tuo Figlio, per Cristo nostro Signore.
Preghiamo insieme, sorelle e fratelli, perché questa nostra famiglia radunata nel nome del Signore Gesù Cristo risorto possa offrire il sacrificio gradito a Dio, Padre Onnipotente. Guarda, o Signore, i doni che ti presentiamo nella memoria di Sant'Atanasio e concedi anche a noi di professare senza compromessi la verità della fede per ricevere la salvezza riservata ai testimoni del Vangelo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, lodarti e ringraziarti sempre, Dio onnipotente ed eterno, per Cristo Signore nostro. Il tuo Figlio è l'unico Maestro, la sua parola è lampada ai nostri passi, la sua croce, la sola nostra speranza. Nel tuo disegno di amore hai illuminato Sant'Atanasio e con i suoi insegnamenti allieti la Chiesa nella sublime bellezza della tua conoscenza. Per questo segno della tua bontà, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime cantiamo l'inno della tua gloria. Ci mettiamo in ginocchio, bravissimi. Veramente santo sei tuo Padre ed è giusto che ogni creatura ti lodi per mezzo del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, nella potenza dello Spirito Santo, fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che dall'Oriente all'Occidente offra al tuo nome il sacrificio perfetto. Ti preghiamo umilmente, santifica e consacra con il tuo Spirito i doni che ti abbiamo presentato, perché diventino il corpo e il sangue del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Egli nella notte in cui veniva tradito prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi.
Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Ogni volta che mangiamo di questo pane e beviamo a questo calice, annunciamo la tua morte, Signore, nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della passione redentrice del tuo Figlio, della sua mirabile risurrezione e ascensione al cielo, nell'attesa della sua venuta nella gloria, ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua Chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione. E a noi che ci nutriamo del corpo e del sangue del tuo Figlio, dona la pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo spirito. Lo Spirito Santo faccia di noi un'offerta perenne a te gradita, perché possiamo ottenere il regno promesso con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe e suo sposo, i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri, San Tiziano, San Francesco d'Assisi e tutti i santi, nostri intercessori presso di te. Ti preghiamo, Padre, questo sacrificio della nostra riconciliazione doni pace e salvezza al mondo intero. Conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra, il tuo servo e nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Riccardo, l'Ordine Episcopale, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che è convocato alla tua presenza. Ricongiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli e sorelle defunti e tutti coloro che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme a godere per sempre della tua gloria, in Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tuo Dio doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Quanto siamo fortunati a poter camminare coi piedi per terra e alzare gli occhi al cielo, dove c'è un Padre che ci ama, Dio, in Gesù e nello Spirito Santo. E noi adesso alziamo tutti bene le braccia al cielo, su, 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 che non avete dolori voi come i nonni. Su, su, bene, e cantiamo insieme. Non dico di far cadere il soffitto della cattedrale, ma devono sentirci qui a Vittorio. Cantiamo insieme la preghiera che Gesù
ci ha insegnato. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Nello spirito del Cristo risorto, scambiatevi il dono della pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma dice la tua parola e La comunione verrà distribuita davanti all'altare del Santissimo, dal primo altare delle navate laterali. Per i celiaci la comunione viene distribuita presso l'altare del Santissimo. Ci avviciniamo con calma e in preghiera al sacerdote più vicino e ci prepariamo all'incontro con Gesù risorto, unendoci nei canti che troviamo nel foglietto.
Preghiamo. Dio Onnipotente, la vera divinità del tuo Figlio unigenito, che in comunione di fede con Sant'Atanasio fermamente professiamo, per la grazia di questo sacramento ci dia sempre forza e ci protegga, per Cristo nostro Signore. Mentre nuovamente ringrazio il seminario e gli educatori nella persona di Don Paolo, che è rettore, i confratelli presbiteri, tutti voi e chi vi ha accompagnato, i chierichetti e le chierichette di Tovene e Cison, e mi pare anche il coro sia di Tovene e Cison, ecco, che ci hanno aiutato a pregare. E vi dico che consegneremo oggi pomeriggio ai vostri animatori e accompagnatori questi segnalibro, non ve li diamo adesso, se no magari rischiate di perderli. È un regalo del Vescovo Riccardo, il quale ha detto: io non posso esserci, Don Gianluigi, cosa dici? Facciamo un regalo ai nostri chierichetti? Ma certo, Eccellenza. È un segnalibro con un'immagine di Giovanni che mette la sua testa e il suo capo sul petto di Gesù, perché si sentiva amato. E dietro c'è una preghiera con cui nelle vostre parrocchie, domani cominceremo a Fregona che ci sono le cresime, giusto Enrico? Ecco, una preghiera con cui iniziare il servizio prima che inizi la messa. Dite che se possiamo fare questa cosa qui. Ogni domenica, Don Gianluigi? Sì, ogni domenica. Così ci prepariamo. Adesso ve la leggo, così l'ascoltiamo insieme. È breve, sapete? Sentite. Vieni, Spirito Santo, donaci di servire con gioia il Signore Gesù e di aiutare gli altri a sentirlo vivo e presente nella celebrazione dell'Eucaristia. La parola che tu ci doni illumini tutta la nostra vita. Il pane che mangeremo sia nutrimento e riposo. Vieni Spirito Santo, aiutaci a gustare quanto è buono il Signore e quanto è bello essergli amici. E se la sua voce ci chiama a seguirlo nel ministero sacerdotale o nella vita consacrata, fa che possiamo rispondergli con fiducia e gioia. Amen. Il Signore ci ascolterà. E ora vi dono la benedizione del Signore. Il Signore sia con voi, vi accompagni e vi benedica per intercessione di Maria e dei santi, Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. La gioia del Signore sia la vostra forza, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Prima del canto c'è un avviso di Don Davide. Solo per dire che alla processione finale di uscita dalla cattedrale avrà quest'ordine, la croce, poi i chierichetti di Cison, Tovena e Valmareno insieme, poi i presbiteri concelebranti, Monsignor Gianluigi e dopo Monsignor Gianluigi tutti i chierichetti e i ministranti. Per invece la distribuzione della pasta ci diamo appuntamento alle 12:20 presso il refettorio del seminario e da lì poi daremo le indicazioni per la distribuzione. Partecipiamo ora al canto finale.